Santa Agnese, la martire patrona delle vergini e delle fidanzate. Agnese, dal greco, significa pura, casta. Nacque a Roma da genitori cristiani nel III secolo. Quando era ancora dodicenne scoppiò una persecuzione e molti furono i fedeli che scapparono. Agnese, che aveva deciso di offrire al Signore la sua vita, fu denunciata come cristiana dal figlio del prefetto di Roma, invaghitosi di lei ma respinto. Fu esposta al circo agonale nei pressi dell'attuale piazza Navona. Un uomo che cercò di avvicinarla cadde morto prima di poterla sfiorare e altrettanto miracolosamente risorse per intercessione della Santa. Venne gettata nel fuoco, ma questo si spense per le sue preghiere al Signore e allora fu uccisa con un colpo di spada alla gola. Sant'Agnese è la patrona, vergini, fidanzate, medici, tricologi, soggetti affetti da calvizie, giardinieri, figlie di Maria, ordine della Santissima Trinità. Preghiera a Sant'Agnese O Vergine e Martire Sant'Agnese, che ancora adolescente sei stata così affascinata dall'amore di Cristo, da preferirlo ad ogni altro progetto terreno, fino ad accettare il martirio per non tradirlo. Ti supplichiamo di intercedere per noi, presso colui che sceglie le creature più miti e più deboli per confondere la potenza del mondo. Ottienici di credere che la vita non è perduta, ma guadagnata quando è donata all'amore di Cristo. Supplica per tutti, ma specialmente per le giovani e i giovani, la stima, il coraggio, la gioia della castità. Invocaci dalla sapienza dello Spirito, la chiarezza della fede, per riuscire a compiere anche oggi scelte generose in risposta alle chiamate di Dio. Prega perché possiamo sentire sempre vicino, anche nei momenti delle prove più dure, quel Gesù che è morto per noi e ha dato a te la forza di morire per lui, all'ode della gloria di Dio, il Padre. Amen. Grazie a tutti.